la notte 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 3 four 2 chrome it l'espuma, il lago e il riflesso della luna. Signora, attenzione. Grazie. Ma che bello. Signora, attenzione, per favore, a basso. Sì, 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 diamine, diamine. Grazie. Il capiano è la firma, ok? Ehi, sto metto a te, sì. Bravissimo. Fai a fare a te. Poi ce li fai anche a noi tre, eh? Sì, ok. Prima lui. No, bello. E' di sole. E' forte. Il mare e il tramonto, mira. Grazie. Bravo. Bravo, vai. Bravissimo. Bravissimo. Bravo. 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 Grazie. Grazie. Voi. Voi. Do's, do's. Ma che vu le vuole. Montaña o... Ma che vuole. Montaña. Montaña. Sку te sorprendenti. ora tu non avessi fatto sono tutti diversi, sono paisaghi della naturalezza mira qui va la montagna e la mia qui va la mia spettacolo questo grande bravissimo grande bravo bravo Grazie a tutti